ecco il secondo! Gio cane! Stringi le gambe! Aspetta sto scivolando! Il secondo! Vai vai vai! Vai foia! Vai Gio cane! Ah! Neanche in una fia ce ne stanno di più! Ah! Ah! Ciao Yuri! Ora tirate fuori! Una foia! Tiratemi fuori! Aspetta aspetta aspetta! Valla valla! Tiratemi fuori casca! Sta mazzo! Come fa la scimietta a tirarti fuori da lì? Vabbè è potente! Dai Gio tira che Gio tiri fuori! Tira tira! Va fermi!